Qua dobbiamo andare verso il centro, Michele, Michele, guarda, Pamino Town, la Fran, la Fran, ormai la vedrai, Pamino Town, passavo il treno, ammazzare un po', caputano, da là sta la nostra nave. Qua passavo, passavo, passo il treno, ma devi riuscire di qua, se sto giusto di qua, ma che cazzo, dobbiamo salire lì sopra, andiamo col discount, quello che riusciamo a vedere, qua passavo il treno, o passo? Saliamo, il ponte, poi mi usci la idea, qui sta la nostra nave, ma un po' per, qui la strada.